Ciao a tutti, rieccoci e bentornati allo Scrigno del Calcio e bentornati alla rubrica Sfogliando gli album. E oggi, come vi avevo anticipato la settimana scorsa, parliamo dell'album 83-84 che dopo la sbornia dei mondiali dell'82 torna a soffermarsi solo sulla Serie A, quantomeno in copertina. Vedete che ci sono i vari protagonisti delle squadre di Serie A, protagonisti stranieri in particolar modo. Eccoli qua con gli scudetti delle squadre anche a fianco, un album, una copertina spesso anche che spesso si è vista soprattutto per ricordare il ritorno degli stranieri che c'era stato nel 1980. Infatti adesso vi faccio vedere anche la particolarità che c'è in mezzo alle pagine dell'album. Qui c'è il calendario, ovviamente molto moderno, già come vi avevo detto dall'inizio degli anni 80, più o meno. Tra l'altro si inizia con lo storico Avellino Milan 4-0 dell'11 settembre del 1983. Adesso andiamo a vedere anche addirittura c'è Juventus Ascoli 7-0, diciamo che era stata una prima giornata Genoa Udinese 0-5, diciamo risultati anche eclatanti per la prima giornata, quando spesso la prima giornata si studiano un po' ancora le squadre. Vi faccio vedere come è strutturata un po' la pagina di alcune squadre. Questa è l'Ascoli, classiche figurine con contorno bianco su uno sfondo di un virtuale campo da calcio. Qui c'è la foto della squadra in basso e eccola qui, e c'è lo scudetto in alto, eccolo qui. Inizia ad essere un po' più moderno, un po' più classico, come gli album poi di tutti gli anni 80 e poi degli anni 90. C'è come al solito l'Avellino, qui vediamo anche qualche squadra insieme. Adesso non ve le faccio vedere tutte ovviamente, però ve ne faccio vedere qualcuna particolare. Vi faccio vedere per esempio il Catania. Questo è l'ultimo campionato del Catania in Serie A prima del ritorno poi a metà degli anni 2000 con il presidente Pulvirenti, con Spinesi, con Mascara, insomma il Catania che tutti noi abbiamo visto. Tra l'altro questo campionato 83-84 è il primo tra virgolette della mia vita, anche se non me ne importava ovviamente nulla e non capivo nulla perché ero appena nato, però questo è il primo in cui c'ero io come vivente. E qui abbiamo Claudio Ranieri con la maglia del Catania, l'avevamo visto col Catanzaro qualche puntata fa. Adesso andiamo a vedere anche velocemente delle altre squadre, altrimenti il video poi dura troppo. C'è il Genoa che retrocederà alla fine del campionato e tornerà solamente alla fine degli anni 80 poi in Serie A. Eccolo qui. Andiamo a vedere anche la squadra che sarà campione d'Italia alla fine del campionato. C'è la Juventus, c'è già Boniek alla Juventus. Eccola qui, la Juventus ovviamente di Trapattoni. La Juventus faceva un anno sì e un anno no con gli scudetti negli anni 80. Eccola qui, la Juventus campione d'Italia 83-84. E poi abbiamo la Lazio che era appena tornata in Serie A dalla Serie B. Eccola qui. E così come era tornato dalla Serie B il Milan, che inizierà poi la sua scalata, vivrà ancora un paio d'anni di classifica più o meno per i piazzamenti europei, per la Coppa UEFA, ma non il Milan che poi conosceremo tutti alla fine degli anni 80. E adesso vi faccio vedere che cosa c'è alla fine. C'è il Pisa intanto che si era salvato la stagione precedente, eccolo qui. C'è la Roma campione d'Italia ovviamente in carica con lo scudetto sulla maglia, vedete, con il bellissimo scudetto con il lupo, con la lupa, con il lupetto, eccolo qui. Roma con lo scudetto sulle maglie. E vi dicevo, vi faccio vedere a metà c'è questo, la legione straniera, le caricature degli stranieri
della stagione 83-84 che vengono disegnati ovviamente, ed è un po' un modo per far conoscere i giocatori provenienti dall'estero. Dopo la riapertura delle frontiere, diciamo che non tutti all'inizio indovinavano gli stranieri, come abbiamo visto con Luis Silvio della Pistoiesi, ma ce ne sono tanti altri. Ecco, qui si passa da Passarella, Dirseu, Falcao, giocatori straordinari, a Luvanor del Catania o Smuda del Verona, diciamo giocatori che non hanno poi reso, c'è Blissett del Milan, quindi diciamo giocatori che non hanno reso poi per quello che speravano le società che erano andati a prenderli in capo al mondo. E poi c'è la Serie B, io questa cosa ve la continuo a dire, ma fin quando non finirà ve la dovrò dire, questo miscuglio tra Serie A tra Serie B e Serie C che veramente confonde tantissimo, perché se io qui vedo la pagina dell'Atalanta della Serie B non capisco perché debba esserci lo scudetto dell'Ancona e del Bologna, che era finito addirittura in Serie C. Secondo me questa cosa continuo a dire che non ne vedo veramente il motivo. Si poteva fare la solita pagina della Serie C come quando io ho cominciato a fare gli album, invece qui c'è il misto tra Serie A e Serie B. C'è il Campobasso ancora, come vi ho detto l'altra volta, i pochi campionati del Campobasso in Serie B. Campobasso finirà in Serie C dopo i famosi spareggi a 3 con Lazio e Taranto, finiti quasi all'inizio, a ridosso dell'inizio del campionato successivo, e giocati a Napoli. Ci sono Cesena e Como, intanto scorrono anche altre squadre di Serie C, non riesco neanche a capire quali squadre magari possano essere interessanti tra quelle della Serie C di questa stagione. Ecco, invece casualmente sono incappato in una squadra interessante che è la RM Firenze, ovvero Rondinella Marzocco Firenze. Quando ero ragazzino leggevo RM, pensavo che la squadra si chiamasse Roma Firenze, non aveva nessun senso, invece era la Rondinella, la seconda squadra di Firenze. Un giorno magari ne parleremo, una squadra che è tornata anche in Serie C all'inizio degli anni 2000 e poi è tornata un po' nei campionati dilettantistici. Qui c'è l'Empoli, che poi pochi anni dopo riuscirà ad arrivare per la prima volta in Serie A. Ci sono Lecce, Monza, Padova, Palermo, andiamo anche un po' rapidamente, Perugia, Pescara, Pistoiese. C'è la San Benedettese, che era una presenza quasi fissa nella Serie B degli anni 80, e c'è il Varese, che è una delle ultime apparizioni in Serie B prima del ritorno poi nel 2009-2010 in Serie B. Dopo le pagine della Serie B ci sono gli scudetti delle squadre di C2, che vi faccio vedere. Ovviamente potete fermare il video in qualsiasi momento per leggerle meglio. E successivamente, ecco qui anche continuano con girone C e girone D, Serie C2 molto ampia, eccola qua, e poi abbiamo le qualificazioni per Euro 84, qualificazioni a cui l'Italia clamorosamente non riuscirà a vincere, comunque non riuscirà a qualificarsi per Euro 84. Eccole qui, anche se ovviamente essendo un campionato, questo l'avevo già detto, a 8 squadre, gli europei a 8 squadre, è chiaro che era comunque difficile riuscire a qualificarsi. Erano anche i gironi di qualificazione molto più complessi, perché le squadre erano tutto era aggruppate per arrivare poi ad accedere agli europei. Qui ci sono le coppe, e infine c'è la Coppa Italia,
insieme alle coppe europee. Questo è l'album 83-84, inizia a essere un po' più classico il taglio degli album di inizio anni 80, poi qualcosa inizierà a cambiare più o meno verso la fine degli anni 80 e lo vedremo tra qualche settimana. Vi faccio rivedere ancora la copertina, vi ricordo che iscrivervi al canale è sempre gratis, così come lasciare like e commenti. E noi torniamo il prossimo venerdì, la prossima settimana, con l'album 84-85, l'anno dello storico scudetto del Verona. Iscrivetevi, mi raccomando, avanti tutto.